Ehi, Jay, facciamo una scommessa. Una scommessa? Adoro le scommesse. Ok, testa e tu farai tutte le faccende domestiche. Croce, e io vado e non devo fare niente. Fammi capire una cosa. Hai detto che se esce testa, devo fare tutte le faccende. Se esce croce, tu non devi fare niente. Ah, ci sto. Ora che si fa? Spero che tu sia pronto ad essere dichiarato perdente. Oh, sono pronto. Ma non imbrogliare, ok? I vincenti non hanno bisogno di imbrogliare, Cole. Non è stabile. Cole, un po' d'aiuto. Attento! Ecco fatto. Croce. Ma hai detto che se usciva croce, tu... Oh, certo. Sei stato un furbacchione. Oh, certo.